In volo, i miei pensieri rubano le ali ad un gabbiano stanco di volare e cominciano a viaggiare sopra le nuvole alla ricerca di un nuovo orizzonte. Volano oltre le mie paure e si posano su ricordi ormai lontani. Non vedono nulla, soltanto l'incertezza del domani che non riesce più a regalarmi il calore di un abbraccio.